Devo trovare subito Catwoman. Voglio unirti a due facce! Devi colpirlo più forte! Attenzione! È Batman! Laciù! Stanno combattendo! Abbiamo un contatto visivo su Batman. No! L'unico modo per cavarcela in questo posto è farci rispettare Ma ora, così si ottiene rispetto Facciamo vedere a tutti come lavoriamo Ma dobbiamo essere equi Questo è un luogo di giustizia, dopotutto Nessuna giustizia Ucciderà e tutti ci temeranno Portate l'imputato Sai certamente come tenere le donne sul filo, Harvey Ehi, hai fatto qualche ritocchino qui? Questo è per averci derubati Nessuno osa rubare a noi Scusa, sono una gattina cattiva Se mi sleghi, mi farò perdonare Vediamo se la moneta pensa che tu dica il vero Questa corte è in seduta Silenzio in aula Silenzio, silenzia La chiave di tutto è il criminale armato Senza di noi il resto della stanza non sarà un problema Benvenuti abitanti di Arkham City È bello vedere tante facce nuove nella folla Facce nuove per la banda Oggi ci presentiamo come una nuova ed esaltante alternativa E' arrivato il nostro amico Batman Prendetelo e secatelo in due Sei il mio tribunale Una volta finito nemmeno tua madre Dannazione Ora Questa corte è in seduta Obiezione Respinta Testa o croce, gattina? Con quale delle tue esco viva? Non con questa È ora di morire Chiedo un rinvio dell'esecuzione, vostro onore Nessuna pistola? Peccato Questo farà molto male Due pistole, stronza Credevo fossero i gatti a dare nove vite Allora come va, Harvey? Vieni qui da me Non ti ha mai detto nessuno che sei pieno di sorprese Pensavo che ti servisse aiuto, Selina Hai ragione Ho paura di essermi spezzata un'unghia Certo Cosa ti serve, signor detective? Protocollo 10 Che ne sai, Selina? Mai sentito Non è questo che volevo sentire Dimmi di Strange Inaffidabile Prima sparisce per anni E poi all'improvviso lo mettono a capo di Arkham City Dicono che stia lavorando con Joker Per preparare qualcosa di speciale solo per te Sarà questo il protocollo 10? Vola, vola, pipistrello Che io ammazzo Il tuo gatto più bello L'ex procuratore distrettuale ha detto qualcosa Alla prossima, Batman Questo posto è pericoloso Mi piace Ti andrebbe un bacio È stato Joker Non sei al sicuro qui Nessuno vuole Ho nove vite, no? Devo trovare il punto di ingresso E il punto di impatto del proiettile Il proiettile ha colpito qui Ora, da dove è entrato nella stanza? La traiettoria del proiettile mi condurrà al colpevole Protocollo 10 in vigore tra dieci ore Non credo ci abbiano sentiti Bene È incredibile che siamo ancora qui fuori di notte Dio, Jack, che... Andiamolo Sei l'ultima persona che mi sarei aspettato qui Che hai combinato? Meglio non saperlo E tu chi sei? Vorrai dire chi ero Qui dentro non si è nessuno Là fuori lavoravo per la compagnia di sicurezza della struttura Sì, anche io Fammi indovinare Ti ha rinchiuso Strange Sì, quel maledetto figlio di puttana che ho fatto di male Ovviamente sei troppo Prova a pensare a cosa potrebbe essere E cerca di restare fuori dai guai Ancora lì dentro? Credo di sì Sento qualcuno Tieni chiusa quella porta Non voglio un faccia a faccia con Batman Non hai detto che era Batman? Perché diavolo si andai freddo? Dovremo via Ma certo che sì Saremo a venti sotto zero E Harley ci ha lasciati qui fuori a crepare di freddo Qui è in tozza Scommento che là dentro fa un bel calduccio Rilassati amico, stavo solo chiedendo Chi era quella tipa? Quella che trascinavano via? Non ne ho idea Sarà una di quei falliti altruisti della chiesa Se lo vuoi sapere Spero che Joker le faccia del male È parecchio probabile È da un po' che non sembra contento come al solito Credi che le voci siano vere? Quali? Harley prima era un uomo No Quelle su Joker che sta morendo Non lo so Ma lo Salve Cavaliere Oscuro Ti è sembrato facile? Era tutto previsto? Era solo un assaggio di quel che ti aspetta? Rimpiangerai di avermi voluto superare? Risolverai i miei enigmi E raccoglierai i miei trofei? Magari tu non vorresti Ma devi È una questione di vita O di morte L'ultima volta non mi è sembrato molto in forma Quando è stato? Io non lo vedo da mesi Nemmeno io Per come la vedo Se Joker muore Questa diventa una zona di guerra totale A quel punto me ne ho Sono alla chiesa Pare che Harley Quinn sia all'interno Quell'orribile donna Le tende sicuramente una trappola Tranquillo Alfred Quinn non è proprio un genio Me la caverò Per come la vedo da me E�� Vista Batman arriva Lascia andare la signorina, Batman O questa gente si becca un proiettile Ti consiglio di fare come dice Sarebbe un peccato sporcare di sangue il mio bel completino nuovo Che ne dici, Batman? Ti piace? Che domande, certo che sì A chi non piacerebbe? Comunque, ecco la situazione Joker adesso non è davvero in vena di visite Non fa proprio favile Certo, poco fa andava meglio, ma... Non volevo dire quello! Non sta bene! E quella cretina della dottoressa non ha migliorato le cose Anche questi imbecilli sono più svegli di lei Ora devo andare, ragazzi Se fa qualcosa di strano, uccidetelo! Attaccare direttamente a criminali armati è un suicidio Meglio sparire ed eliminarli uno ad uno in silenzio Non ti muovere, Batman! Non sanno dove mi trovo Bene, continuiamo così Ci prenderà! Devo perlustrare la stanza, preparare una tattica Quattro criminali armati e due ostaggi Sarà uno scherzo Dobbiamo andarcene da qui Ci prenderà! Batman! Mi senti? Se provi a prenderci Questa gente morirà! Posso planare sulle impalcature sopra di lui Senza farmi vedere ed eliminarlo da lì Se lo facessi, il sequestrattore ucciderebbe l'ostaggio Mi lascia vederlo! Dov'è? Non so Non lo vedo Potrebbe arrivare da qualsiasi parte Siamo al sicuro Vattene da qui! Vattene subito! O questa puttana si trova con un buco in testa! Sì Slash ti fai Andrà tutto bene Resta qui e non fare rumore Se riesco a superare quei due senza essere visto Posso eliminarli da una super-loss Batman ve la farà pagare Non vedo l'ora Zitto! Zitto! La stanza è sicura Ora siete in salvo Grazie al cielo Grazie per l'aiuto Batman Che motivo aveva quella donna per venire qui e farci questo? Perché ucciderci? Queen pensa solo a proteggere Joker È pericolosa Capisco Beh, grazie Batman Credevo che la gente sarebbe stata grata di averci qui Mi sbagliavo a quanto pare Cosa manca dalle scorte? È la povera stessi Non vuole cercarla nessuno Se non l'aveste notato Batman ci ha appena salvato il culo Se qualcuno può trovarla Quello è lui Va bene, avete capito tutti? Proteggete i feriti e cacciate i criminali Siamo una squadra e dobbiamo restarlo Ecco il fucile Pare che Joker lo controllasse a distanza Ma guarda chi c'è Non ti vedo da... Quanto è passato? Veniamo C'era un manicomio Qualche mostro E... Oh già! Mi hai lasciato là a morire Forse tu lo ricordi in modo diverso Ma a chi se ne importa? Adesso devi pensare solo alle bombe Forza, forza Il tempo scorre Alfred Ho isolato il segnale usato per telecomandare il fucile da cecchino C'è Joker dietro a tutto questo C'erano forse dei dubbi? Il segnale radio mi condurrà dritto da lui Buona fortuna, sir Grazie a tutti Grazie a tutti.